Io sono il Sergente Maggiore Hartman, vostro capo istruttore. Da questo momento potete parlare soltanto quando vi sarà richiesto. E la prima e l'ultima parola che dovrà uscire dalle vostre fogne sarà, signore, tutto chiaro, luridissimi vermi? Sì o sì, signore! Ma che cazzo non vi sento? Rispondete come se ne aveste davvero! Sì o sì, signore! Se voi signorine finirete questo corso e se sopravviverete all'addestramento, sarete un'arma, sarete dispensatori di morte e pregherete per combattere. Ma fino a quel giorno siete uno sputo, la più bassa forma di vita che ci sia nel globo. Non siete neanche fattuti esseri umani, sarete solo pezzi in formi di materia organica, anfibia, comunemente detta merda! Dato che sono un duro non mi aspetto di piacervi, ma più mi odierete più imparerete. Io sono un duro però sono giusto, qui non si fanno distinzioni razziali, qui si rispetta gentaglie come negri, ebrei, italiani o messicani. Qui vige l'eguaglianza, non conta un cazzo nessuno! I miei ordini sono di scremare tutti quelli che non hanno le palle necessarie per servire nel mio beniamato corpo. Capito bene, luridissimi vermi? Sì o sì, signore! Ma che cazzo non vi ho sentito? Sì o sì, signore! Come ti chiami, faccia di merda? Signore, soldato Brown, signore! Valle, d'ora in poi tu sei il soldato Biancaneve, ti piace questo nome? Signor sì, certo, signore! Eh, c'è una cosa che non ti piacerà, soldato Biancaneve, non si serve il piatto negro nazionale né pollo fritto né cocomero alla mia mensa! Signor sì, certo, signore! Sei proprio tu, John Wayne? E io chi sarei? Chi ha parlato? Chi cazzo ha parlato? Chi è quel lurido stronzo comunista che è Pompinaro che ha firmato la sua condanna a morte? Ah, non è nessuno, eh? Sarà stata la fatina buona del cazzo! Vi ammazzo a forza di ginnastica, vi faccio venire i muscoli al buco del culo! Che ci potrete succhiare il latte senza cannuccia! Allora, sei stato per caso tu, brutta stronzo? Signor no, signore! Brutto pezzo di merda con la faccia da vermi scommetto che sei stato tu! Signor no, signore! Signore, l'ho detto io, signore! Però, senti, senti, abbiamo tra noi un attore comico, il soldato Joker! Io ammiro la sincerità! Sì, sì, tu mi piaci, vieni a casa, ti faccio scopare mia sorella! Brutto sacco di merda! Io ti metto sotto, ti farò un culo così! Qui tu non riderai, tu non piangerai! Qui si riga diritto e basta! Ti faccio vedere io! Alzati in piedi, tirati su! Datti subito una regolata, amico mio! Se no io ti sbito il cranio e ti cago in gola! Signor sì, certo, signore! Sì, certo, signore! Sì, certo, Joker, perché sei qui nel mio benemato corpo! Signore, per uccidere, signore! Allora tu sei un killer! Signor sì, signore! Ammi una faccia da guerra! Signor sì, signore! Vengono una faccia da guerra! La mia è una faccia da guerra! Avanti con la tua faccia da guerra! Manco per il cazzo, non fai paura a nessuno! Voglio una faccia da guerra vera! Non mi fai paura, ti ci devi applicare! Signor sì, signore! E tu che scusai? Signore, scusa di che signore? Le domande qui le faccio io fino a prova contraria, sono stato chiaro? Signor sì, signore! Bene, grazie mille! Ti dispiace se comando io per un po'? Signor no, signore! Sei un po' emozionato? Sei un po' nervoso? Signor sì, nervoso, signore! Sono io che ti rendo nervoso? Signore! Signore, cosa? Avevi mica intenzione di darmi dallo stranso? Signor no, signore! Quanto sei alto, soldato? Signore, 1,73, signore! 1,73, prima non facevano pile di merda così alte! Cerchi anche di fregarmi qualche centimetro, eh? Signor no, signore! Ma è chiaro! Io dico che la parte migliore dello schizzo da cui sei nato è colata tra le chiappe di tua madre da ammacchiato il materasso! Ti hanno fatto con lo scarto! Da dove cazzo vieni comunque, soldato? Signore, Texas, signore! Strano! Io ho sempre saputo che nel Texas ci nascono solo tori e che che soldato cowboy! Tu l'aria del toro non ce l'hai neanche un po' e quindi il cerchio si restringe! Tu su chi cazzi? Signor no, signore! Ti soffi dentro per gonfiarli? Signor no, signore! Io scommetto che tu sei uno di quegli ingrati che lo mette in culo a qualche poveraccio senza usargli la cortesia di menargliolo davanti per sdebitarsi! Ti terrò d'occhio! I tuoi genitori hanno anche figli normali? Signor, sì, signore! Ti saranno pentiti di averti fatto! Tu sei talmente brutto che sembri un capolavoro d'arte moderna! Come ti chiami, sacco di lardo? Signore, lei non l'ona, il signore! Lawrence! Lawrence è come, da labia? Signor no, signore! Il tuo è un nome da nobili! Tu sei di sangue reale? Signor no, signore! E tu li succhi i cazzi? Signor no, signore! Palle, tu ti succhi una pallina da un capo all'altro del tubo per innaffiare! Signor no, signore! Non mi piace il nome Lawrence, solo finocchi e marinai si chiamano Lawrence! D'ora in poi tu sarai Palla di Lardo! Signor sì, signore! Ti trovi carino soldato Palla di Lardo, ti sembra buffo? Signor no, signore! Allora strappati dal grugno quel sorriso da stranto! Signor sì, signore! Bene, prenditela pure comoda, tesoro! Signore, ci provo, signore! Palla di Lardo, ho deciso di darti tre secondi! Esattamente tre fottuti secondi! Per toglierti quel sorriso da cretino dal muso! In caso contrario ti strappo le palle dagli occhi e ti fotti il cervello! Uno, due, tre! Signore non ci riesco, signore! Palle! Mettiti in ginocchio, sacco di merda!